Il giorno dopo il Veneto Orientale è sotto shock. L'inchiesta Millionaire ha rivelato uno spaccato a dir poco preoccupante, con tentativi di insediamento della criminalità organizzata, abile ad infiltrarsi nelle crepe delle difficoltà economiche di tanti imprenditori, agile nel promuovere truffe ai danni delle banche e spietata nel punire i presunti traditori, con metodi in perfetto stile mafioso. Come accaduto al 34enne bancario di San Stino, sequestrato, aggredito e picchiato perché la banda veneto-campana temeva si fosse trattenuto dei soldi, venendo meno a quel patto definito addirittura scellerato dal pubblico ministero Roberto III, titolare dell'inchiesta. E come Marchesan ci sono altri veneziani residenti tra il Piave di Livenza, prima complici del raggiro, poi vittime di ritorsioni. Sorpreso rispetto alle persone coinvolte, questo, o meglio alcune delle persone coinvolte, questo sì. Sorpreso, si dice il sindaco di San Stino, Luigino Moro, nello scorrere i nomi e le professioni di chi è finito nella morsa di un clan vicino alla camorra. Ma il primo cittadino si dice tutt'altro che stupito nel leggere i risultati dell'indagine condotta dalla squadra mobile di Venezia. Solo chi voleva nascondere la testa sotto la sabbia poteva pensare che anche questo territorio, soprattutto con le spiagge, soprattutto il ricco nord-est, fosse immune da infiltrazioni di questo genere. E ora in tutto il Veneto orientale la parola d'ordine è una sola: alzare il livello di guardia.